questa volta in gondola che mi te porto al lido. Dino che non me fido, di massa un impostor. Cosa te dici coccoa, perché te quel boschetto. Allora, eccoci qua, siamo rientrati. Siamo rientrati. In arrivo con Faremo Gioventù Politica. Ecco. Richiameremo i giovani in televisione per dire la loro e capire anche come vivono l'esperienza, soprattutto quelli che sono impegnati anche politicamente. Allora, seconda parte della trasmissione, siamo un attimo usciti dal tema della puntata, ma adesso ritorniamo a parlare di referendum. Allora, abbiamo visto le ragioni del sì e adesso abbiamo alcune grafiche per vedere le ragioni perché votare no. Allora, vediamo se la regia... Allora, eccole qua, le ragioni del no. Allora, il no dice il bicameralismo rimane e si complica. Da 2 ping pong Camera-Senato si arriva anche a 10, il quorum per il referendum da 500.000 passa a 800.000 firme, abbiamo visto prima a seconda dei casi. Comunque vediamo la grafica successiva, eccola qua, la Camera sarà nominata per 2/3 dal partito vincente e in questo caso ovviamente si fa riferimento alla legge elettorale chiaramente. Il Senato avrà 100 senatori senza stipendio, però c'è il punto interrogativo delle spese, i rimborsi spese, questo dopo sentiremo Lazzaretti cosa dice, che voleva intervenire anche prima. Andiamo ancora avanti, ne abbiamo un'altra. Allora, tra le ragioni del no, allora il 100% del potere ai presidenti, Presidente del Consiglio, Presidente della Repubblica, il Premier eleggerà ministri non eletti e i 2/3 della Corte Costituzionale, poi l'autority e il controllo della RAI. Ci sono i vari punti che vengono sollevati dalle ragioni del no, è proprio che dicono questa riforma costituzionale è una riforma che accentra troppo il potere nelle mani di pochi. Lazzaretti, la questione del Senato e della mancanza dello stipendio, come si diceva. Allora, prima il professor Casena ha esposto alcuni, c'è anche una questione di tempistica, no? Perché una persona che fa il consigliere regionale o fa il sindaco ha il tempo per seguire anche, tra virgolette, i lavori del Senato? Lei pensi che un sindaco per seguire una comunità di 3-4 mila abitanti dovrebbe essere a tempo pieno? Si immagini se deve andare al Senato e se ci va gratis, cioè voglio dire, ma sono buffonate queste qui, non ci crede nessuno, hanno rimborsi spese illimitati, quindi all'italiana arriveranno ad avere il suo quid, che è anche giusto se lavorano, non è questo il punto. Però io mi chiedo, un governo non votato dagli italiani, ma può fare una riforma a maggioranza diretta in questo modo e togliere il diritto di votare il Senato? E tengono sul Senato. Abbiamo votato però. Ma mi vuoi lasciare finire per favore? Quando parlo tu dici quello che vuoi. Dici cose false. Tu dopo mi ribadisci, io sto esprimendo un concetto, per cortesia. Concetto falso. Il governo Renzi è stato votato da chi? Ma non è che non si vota così. Dopo c'è la replica, dopo c'è il tempo per replicare. Il governo Renzi non è stato votato, è stato nominato, giusto? Vara una riforma di governo non parlamentare con Parlamento, un governo non eletto, e contratto di pena dice gli italiani non possono votare il Senato, ma noi il Senato lo teniamo e mettiamo 100 persone con vari poteri e non di poco conto. Ecco, io credo che l'atto più antidemocratico si possa partire e definire da qui. Scusate. Scusi, va un attimo corretta l'affermazione del signore qui. Allora, innanzitutto Lazzareo, scusi. Allora, innanzitutto noi abbiamo votato nel 2014 e c'è stato il centro-sinistra che ha vinto le elezioni, che poi dopo si è... 2013 abbiamo votato. Nel 2013, scusi. Vabbè, un anno. Nel 2013 comunque abbiamo votato. Poi c'è stato il governo Letta, poi nel momento in cui Letta
c'è stata quell'operazione dove è entrato Renzi in gioco, però il Presidente del Consiglio non viene eletto direttamente dai cittadini, perché non siamo in un presidenzialismo, siamo in una repubblica parlamentare e funziona così, ci sono delle regole ben precise. Il Presidente della Repubblica affida l'incarico a colui che dovrà ricoprire il ruolo di Presidente del Consiglio, e se il Presidente del Consiglio sarà in grado di esercitare di ottenere la fiducia in Parlamento, viene nominato Presidente del Consiglio. Non è che io vado i cittadini italiani non eleggono direttamente il Presidente del Consiglio come avviene in America. Le regole non sono queste, sono diverse, che piacciono oppure no, quindi bisogna dire le cose come stanno, non parlare a caso quando si parla di diritto e di istituzioni e di regole. Ok, funziona in un altro modo. Chiarissimo. Scusa, Lazzaretti, io voglio essere sintetica. Replica. La presunzione di questo signore è veramente, guarda, sei bravissimo nelle citarsi. Lo so anch'io che Renzi non viene eletto in Italia, ma i parlamentari vengono eletti. Hai detto il contrario. Scusate, il Parlamento italiano viene eletto, il Presidente della Repubblica convoca i Presidenti delle Camere e fa il Presidente del Consiglio. Cioè, da chi è stato eletto Renzi? Letta, da chi è stato eletto? Cioè, vuoi dirmi che non sono governi eletti questi? Ma stiamo scherzando? Ma Letta è un deputato. Ma i parlamentari da chi sono stati eletti? Da chi è tenuto su? Da Verdini, Alfano? Ma di cosa stiamo parlando? No, tu cosa stai parlando? Allora, ci sono delle regole ben chiare. Il Porcellum aveva le liste bloccate. Ma cosa va bene? Va bene, la legge elettorale. Allora Renzi è stato votato. No, okay. scusi. Oggi prendiamo si sta facendo una gran confusione. Sì, è la legge elettorale, ok, che decide ovviamente il parlamentare, la persona che andrà che si candida, che andrà in Parlamento. Però il Presidente della Repubblica può affidare anche a una persona che non è per forza un deputato. È democrazia. Ma se si chiama la Costituzione, è la Costituzione che dice questo. Non capiscono niente. Fai una confusione nelle cose, mamma mia. Andiamo da Floriana Rizzetto, così magari cerchiamo di chiarire questo punto volevo dire una cosa precedente, una precisazione sul fatto che la famosa navetta non è poi così responsabile del rallentamento, perché sono pochissime le leggi che hanno superato le 3 o 4 normalmente leggi. Il problema è proprio la non volontà delle forze politiche e non accordo, perché ci sono leggi che sono non tanto, quindi le leggi non vengono approvate tanto con passaggi plurimi, sono pochissime quelle, si valuta sul 3-4%. Il problema è che poi alcune vengono affossate, cioè non tornano più. Questo è il motivo per cui alcune non vengono, è perché non c'è l'accordo, e questo deriva anche dal fatto che i grandi partiti di massa non ci sono più e che ci sono partiti mobili in evoluzione, e quindi gli accordi non solo, ma in questo Parlamento più di 250 parlamentari hanno cambiato casacca, quindi è evidente che le maggioranze sono mobili e le approvazioni. Quindi, tanto per essere preciso. Un'altra cosa, così io purtroppo vengo dall'insegnamento e quindi lui mi conosce, il mio ex scolaro, e sono un po' precisa. Quindi allora non è che quando si è detto che anche in America viene eletto il Presidente del Consiglio, viene eletto il Presidente della Repubblica, va bene. È un regime presidenziale. È un refuso, signora. No, era solo perché Presidente della Repubblica, nel parlare è un regime presidenziale che è diverso, evidentemente. Allora, sul discorso dell'elezione, il Presidente della Repubblica ha il potere con consultazioni, questo dice, ed è per questo che, visto che si è cominciato a parlare della legge elettorale che non c'entrerebbe ma in realtà c'entra, ed è per quello che il fatto di sapere alla sera chi sarà è un po' in contrasto con la Costituzione, perché il Presidente della Repubblica ha il potere di dare l'incarico sulla base di consultazioni, quindi questo è sempre stata la prassi. Se invece quindi da quel punto di vista il problema del non eletto è, a parte che appunto ci sono cambi di casacca e quindi evidentemente anche queste maggioranze sono il problema è che questo Parlamento è indubbiamente stato eletto con una legge dichiarata incostituzionale, poi la Corte ha detto
detto no, va bene, il Parlamento c'è e va, ecco. Sembrerebbe inopportuno che in effetti un Parlamento del genere, eletto con una legge elettorale, si prenda la briga di modificare la Costituzione con 47 articoli, cioè più di un terzo. Io credo, non lo dico solo io, mi appello sempre, che anche il discorso programmatico di insediamento del Presidente Napolitano, che del resto se guardate l'articolo dell'elezione dice viene eletto per 7 anni, non dice mica può essere rieletto, quindi anche già quella era una prassi un po' strana. Ecco, nel discorso di insediamento lui proprio dà questo mandato e secondo me, ma non solo secondo me, secondo illustri giuristi, travalica un po' le sue prerogative. Ecco. Quindi questo secondo me è quello che inficia alla base, insomma rende un po' perplessa questa situazione. Poi dopo il problema della non elezione secondo me riguarda proprio il discorso del futuro Senato, perché contrasta con l'articolo primo della Costituzione. Questo è il discorso per cui ci saranno persone che faranno leggi senza essere state elette dai cittadini. Bene. Questo qui evidentemente è possibilissimo, già abbiamo avuto presidenti, Ciampi quando non era assolutamente deputato né senatore, quindi quando è stato nominato Presidente del Consiglio, quindi non è tanto questo, ecco, quindi casomai, casomai Renzi vorrebbe, io credo, avere un investimento, un'investitura, anzi non investimento, un investimento economico, ufficiale, un'investitura ufficiale quindi questo. Passando per... Allora, iniziamo a sentire anche i cittadini cosa dicono. Abbiamo il signor Claudio che è in attesa e vuole intervenire. Buonasera signor Claudio, il suo nome, scusi, da dove chiama? Chiamo da Bologna. Prego. Buonasera dottore e buonasera a tutti i suoi ospiti. Io ho ascoltato molti di questi dibattiti sul referendum, no? E a differenza del vostro, che mi è sembrato molto pacato ed educato, io ho notato nella maggior parte dei casi un livello di aggressività verbale e un grado di livore veramente inaccettabili in quasi tutti i dibattiti e anche molto superiore a quello delle altre campagne elettorali, per cui la prima cosa che mi viene da chiedere è: ma per caso questa riforma va a toccare degli interessi che sono intoccabili? E mi viene da pensare chiaramente al taglio della casta, perché dopo anni che ci hanno fatto una testa così sui costi della politica che sono eccessivi, adesso improvvisamente scopriamo che se noi tagliamo il 30% dei politici non è più vero che si risparmia o che si risparmia poco, o addirittura c'è stato qualcuno che ha detto che si risparmierebbe di più a ridurgli lo stipendio piuttosto che a levarlo del tutto. Che se tu glielo levi del tutto gli levi anche la pensione, perché adesso la pensione da senatore non ci sarà più, i senatori avranno la loro pensione da consiglieri regionali. Da consiglieri regionali o sindaci, certo. Per cui l'ultima cosa che dico è che se dovesse vincere il no, io spero comunque che non si senta più parlare del problema dei costi della politica. Ok, benissimo, è stato chiarissimo. Grazie signor Claudio, grazie al signor Claudio. Allora io invece adesso vorrei farvi sentire la voce anche di altri protagonisti che si sono espressi in questi giorni a favore del no, a favore del sì, e direi che potremmo iniziare dal Movimento 5 Stelle, che questa sera non è in studio con noi ma che si è schierato per il no. Alessandro Di Battista negli ultimi giorni è arrivato anche a Padova, il Movimento 5 Stelle ha il treno del no e stanno girando le piazze, e allora sentiamo questo servizio che abbiamo realizzato. Arriva direttamente dalla stazione a portarlo nella città del Santo un semplice treno regionale. Alessandro Di Battista, a Padova per promuovere il no al referendum del prossimo 4 dicembre, si è preso immediatamente Piazza delle Erbe, esponendo a gran voce i punti cardine della politica del Movimento 5 Stelle. Un vero e proprio manifesto programmatico a favore del no per mandare a casa il Premier Renzi e certificare il fallimento dei partiti. Nel momento in cui i parlamentari non rispondono al popolo che non li elegge più, ma rispondono ai partiti che li nominano, faranno di tutto pur di garantirsi delle poltrone e anche approvare indecenze come la legge Fornero, il Jobs Act, le manovre salvabanca. Cioè, il problema del palazzo è questo, che i parlamentari sono distaccati dalla realtà. Non demonizza le modifiche alla Costituzione, a patto però che avvengano su temi davvero utili ai cittadini, come il referendum propositivo senza quorum, le dimissioni dei politici volta gabbana e l'abolizione dell'indennità parlamentare.
Questioni di utilità pubblica e non, come dice proprio Di Battista, le truffe semantiche che danno l'impressione ai cittadini di ottenere qualche piccola vittoria, ma che in realtà si trasforma poi in un altro piccolo diritto che viene a mancare. Cambiano le parole per farci digerire una porcata e il finanziamento pubblico ai partiti lo trasformano in rimborso elettorale. E allora la politica che ha perso, i politici che hanno perso il contatto con la realtà, dice Di Battista. Abbiamo, nel frattempo si è aggiunto un altro telespettatore, il signor Giuseppe. Buonasera signor Giuseppe, lei chiama da dove? Da Belluno, buonasera ai suoi ospiti. Prego. Allora, io continuo a sentire discussioni accademiche sui cavilli, sugli articoli, sugli post, su questo, su quello. Noi abbiamo un governo non eletto, in 5 anni, 4 anni sono aumentati il debito pubblico, disoccupazione, invasione africana e islamica e qualcuno si chiede se è da votare sì oppure no. Cioè, ma io quando sento la gente che si lamenta per queste situazioni, stanno privatizzando la sanità, stanno svendendo le aziende nazionali, eppure si domandano del sì o del no. Ecco, lei non si sente coinvolto quindi in questo dibattito? Io sono assolutamente per il no. Vorrei dire una cosa che nessuno ha mai detto. Allora, pur non difendendo gli sprechi, ma la gente dovrebbe capire che i soldi che lo Stato spende all'interno dello Stato rimangoano nello Stato. Nel senso, se noi spendiamo 100.000 euro per i senatori a loro volta i 100.000 euro li spendono in ristoranti, si fanno la casa, lavora il muratore, lavora il ristoratore, rimangono all'interno del nostro territorio. Quello che sta distruggendo l'Italia sono le multinazionali, la grande distribuzione, che espropriano il nostro territorio. Quindi sì, è vero che bisogna ottimizzare, bisogna tagliare, ma non è che noi tagliamo 50 senatori, risparmiamo 50 milioni di euro, non è così, perché quei soldi lì si sarebbero spesi nel territorio. Ok, perfetto, chiarissimo signor Giuseppe. Possibile rispondere a Giuseppe? Sì, se vuoi, rapidamente. Caro Giuseppe, allora ti dico solo una cosa. Chi vuole un Parlamento meno efficiente e che vuole che le cose non cambino, cioè chi vota no, fa il gioco dei poteri forti. Perché quando se passa il sì, ci sarà una struttura che renderà l'esecutivo, che sia di destra, che sia di sinistra, più forte e quindi una maggioranza parlamentare più forte, capace di fare le leggi incisive. Se la politica è più forte, gli altri poteri come la finanza, le banche, eccetera, non riescono a fare quello che vogliono il loro gioco. Pensaci. È strano però che la Confindustria e tutti Marchionne e compagnia sono tutti a favore del sì. È un sindacato, certo, è un sindacato la Confindustria. Perché ci tengono all'Italia, danno molto lavoro agli italiani. Allora dobbiamo tornare in pubblicità perché abbiamo ritardato il break di prima e così dopo abbiamo un po' più tempo per tornare ad affrontare la questione referendum, riforma costituzionale. Sentiremo anche la voce allora dei politici, diciamo quelli di lungo corso, tra poco.